Ma proiettare questo film ad Agrigento penso sia molto importante, perché negli anni si è parlato abbastanza poco di Marta Abba, che è la musa ispiratrice di Luigi Pirandello, e insieme alla DMO, il distretto turistico Valle dei Templi, e insieme all'amministratore Fabrizio Lagaipa abbiamo sempre cercato di promuovere il territorio attraverso anche il linguaggio del cinema. Lo facciamo con il Festival del Cinema, lo facciamo anche con proiezioni come queste. Non poteva esserci scenario migliore che quello del Teatro Pirandello, sia perché il film è stato girato anche lì, e poi perché appunto si racconta un pezzo di storia del noto scrittore agrigentino, e quindi siamo ben contenti di portare anche il cinema all'interno del teatro. Questo è un momento dove si parla tanto di capitale della cultura, e quindi penso che il pubblico possa scoprire una storia molto intensa che negli anni non è mai stata raccontata, o almeno sotto un lungometraggio, e lo fa il regista Lorenzo Daniele, con cui faremo questo talk il 16 maggio alle ore 21. Ci sarà la proiezione e poi il talk con il regista e gli attori. Ingresso libero fino ad esaurimento posti, quindi siamo contenti di portare questo film, la prima nazionale di questo film, ad Agrigento, per il pubblico della città ma anche di tutta la provincia. Finding Martha, un film sulla musa di Pirandello, non è semplicemente un film biografico. È il tentativo di dar voce a colei che ha avuto un ruolo fondamentale nella produzione teatrale di Luigi Pirandello, ovvero Marta Abba. Questo film mette in luce le dinamiche della relazione artistica e personale tra il Nobel siciliano e l'attrice milanese, raccogliendo la testimonianza degli esperti del settore che, a partire dalla metà degli anni '80, hanno studiato il loro corposo carteggio. Il film è dunque un viaggio tra la Sicilia, Roma e l'Università di Princeton, nel New Jersey. Un viaggio che avrà come protagonista un'altra attrice, questa però dei giorni nostri, Margherita Peluso, che cercando Marta, in effetti cercherà se stessa. In sintonia con il distretto turistico Valle dei Templi abbiamo deciso di presentare il docufilm in anteprima nazionale nella città natale del grande drammaturgo, Agrigento, che è stata anche una delle location del film e che sarà nel 2025 la capitale italiana della cultura. Vi aspetto dunque assieme alla crew artistica del film il prossimo 16 maggio al Teatro Luigi Pirandello di Agrigento.